ancora statella ancora cosenza ancora tre punti nel segno dell'esterno di melito portosavo i silani infilano il secondo successo di file si rilanciano in classifica match winner all'uomo che aveva già deciso la sfida con l'acragas a cadere sotto i morsi dei lupi e il messina dell'applauditissimo cristiano lucarelli la cura dell'ex livorno e cosenza è ancora un miraggio per i peloritani i giolorossi provano ad arginare la fame del rosso blu dopo tanta astinenza ci riescono per un tempo poi crollano bene il messina con milinkovic capece e pozebon nella prima parte anche se l'occasione più nitida capita tedeschi nei primissimi minuti colpo di testa del centrale rosso blu e paloscheggiato a rientro in campo dopo la pausa gran botta di pozebon e palla di poco al lato poi solo cosenza è solo statella vera e propria spina nel fianco peloritano all'ottanta quattresimo ci vuole il peggior appozebon per fermarlo penalti sacrosanto e trasformazione che vale tre punti messi in al tappeto e cosenza che torna a volare alle sue buon passo per la genus 24